Aspetta che arriva qualche dunque. Buongiorno! Eccolo! Buongiorno, com'è da qua? Adesso venuto come la fanfonera, sono al posto giusto per la fanfonare, vero? La fanfonata cosa? Tasta sal? No, tasta sai, te lo sai che noi altri facciamo una cosa particolare. Eccolo qua, è il pelao si chiama da noi altri. Perché il pelao? Perché lo facciamo tutti i mercoledì fresco in giornata e bisogna mangiarlo nella giornata. Ma quella è la differenza col tasta Sì, sal? perché noi altri quando facciamo il pelao mettiamo delle sfemazioni maiale come una volta e che mettiamo dentro tutte le parti nobili del maiale. Quindi lo maciniamo con una grana bella grossetta. Certo. E che mettiamo dentro sale, pepe e aglio fresco tutti i giorni, e ancora mai lo scartozema perché noi altri roba secca non mettiamo niente. Roba fresca. Bellissimo. E allora nel momento che lo mischiamo, la roba particolare è fare il risotto lì appena fatto. È una roba, senti. Ragazzi, mamma mia. viene già A te lo fame. mangeresti anche cru? Viene già fame anche adesso, guarda. Adesso in bocca perché so cosa mangio. Ascoltami, e per fare il risotto cambia qualcosa rispetto al tasta sal o no? Sì, Cambia il qualcosa. gusto cambia, anche perché nel risotto se destoccola bene e che le parti grassette, cinciole tutte divise e quando ti mangi il risotto è tutta un'altra roba. Palpa fin possibile, Stefano, ma la roba si faceva una volta come nonno mio papà. Memorizzate il termine destoccola, Sì. perché lo potrete vedere anche voi domenica 2 febbraio. In diretta, così che facciamo capire il motivo perché lo chiamiamo pelao. Come nasce il risotto col pelao. Che il pelao è questo preparato qui, non è il mio omologo pelato brasiliano, è il pelao. No. Invece è proprio Allora, roba questo buona qua. da mangiare di Stefano. Sì. Allora, 2 febbraio, mi raccomando, siateci, Fiera di San Biagio Bovolone nel padiglione dei sapori. Sì. Mi tocca aspettarti il 2 però. No, il risotto, guarda, se te voi portate via un chilo di riso e andare a casa, ma ti tocca aspettarlo perché porto non so via i come ciccioli. farlo. Allora portate via i ciccioli che sono pronti come le patatine. 2 febbraio, segnatevelo. Ciao Ciao, ragazzi, Giacomo. vi spiegheremo tutto.